Attaccante di assoluta affidabilità guardieri Di Bari Stop sontoso il suo Il passaggio è per il numero 18 che va con l'interno Un gol da favola L'ha messa dentro pochi Si porta in vantaggio il George Best Sombrero Non c'è il gioco pericoloso L'arbitro lascia giocare Arbitraggio all'inglese Di Bari contro 3 maglie nere Il pallone ce l'ha il BVB E va con il tiro da fuori Colpito in legno Ha sistemato con cura il pallone Ha contato i passi Sione perché è un vero specialista La rincorsa di Di Bari Si supera il portiere Non la perde Allora all'indietro con calma Gestisce la sfera il George Best Cesaretti Bel passaggio per Di Bari Pensa la conclusione Lei segue Dall'alto contenuto agonistico Federici Passaggio filtrante per Di Bari Che pulisce così il BVB Un gol davvero rapace d'aria di rigore Una partita molto maschia Attenzione Questo svarione difensivo Ne stava per approfittare Guarnieri Bravo te Con l'esterno Il proprio attaccante Impegna il capitano Sono troppe 3 maglie bianche Bonini Guarnieri Prova a pescare il jolly Dalla lunga distanza Vicece il pallone Uno sguardo in mezzo Cross morbido Per Vasta Ecco Cesaretti Provalo Federici Pensa la conclusione Vada Deostecchio C'è la parata del portiere Che vale come un gol Ghiotto apportunato per il BVB Per riaprire il match Rizzo Faccia potente Pallone sotto l'incrocio Euro Gol di Rizzo Che cosa si è inventato Lamarra Manda il pallone in avanti Basta Con il petto Zona Farina Lo scarico per Deostacchio Che colpisce la traversa Tiro di collo Piede destro Federici Lotta Pallone in zona Deostacchio Farina Ce l'ha sul destro Lo fa partire Tiro potente Tema centrale Telli La gioca vicino per Basta Piene il pallone Sulla bandierina Farina Con il destro Si supera il portiere Titoli di coda Al campo atletico 2000 Vince il George Best Per 2 a 1 Contro il BVB Un caro saluto Da Andrea Mirulla